Esempi di amore così non si vedono tutti i giorni. Per la rubrica Tanti auguri ospitiamo i coniugi Martino Mancuso e Lina Palillo, che lo scorso venerdì 4 gennaio hanno festeggiato il loro 50° anno di matrimonio. Nozze d'oro che fanno sperare il meglio per il futuro e che coronano la fedeltà e l'amore reciproco di due vite che hanno deciso di condividere insieme ogni cosa. I signori Mancuso e Palillo si sono conosciuti nel 1962 quando lei di Agrigento frequentava il quinto ginnasio e lui di Favara insegnava già in una scuola media di Agrigento. Si sono conosciuti mentre il signor Martino accompagnava un altro amico di Favara. Si sono visti ed è stato subito amore. Il 4 gennaio del 69 i due si sono scambiati fedi e promesse e sono convolati a nozze. Hanno vissuto sempre a Favara e nel tempo la famiglia si è allargata. Dalla loro unione sono nati 4 figli, 3 femmine e un maschio, ai quali si sono poi aggiunti 3 generi e una nuora, che hanno reso Mancuso e Palillo felici di avere 9 splendidi nipoti. I coniugi, che si sono conosciuti proprio a scuola, hanno trasmesso questa passione ai figli, che oggi insegnano nelle scuole di Favara, Canicattì e Seregno. Lo scorso 4 gennaio la coppia ha festeggiato il suo anniversario presso la chiesa San Giuseppe Artigiano di Favara, rinnovando alla presenza di tutti i parenti le promesse fatte 50 anni fa. Ai signori Martino Mancuso e Lina Palillo vanno i sentiti auguri dei familiari, degli amici e anche quelli di Sicilia TV.